significa in architettura il termine spazio? Moretti risponde a questa domanda in modo chiaro e rigoroso nel saggio Strutture e sequenze di spazi, contenuto nell'ultimo numero della rivista che stiamo studiando. L'apertura formula un concetto più volte ripreso per definire i termini che concorrono alla visione di un'architettura. Un'architettura, scrive Moretti, si legge mediante i diversi aspetti della sua figura, cioè nei termini coi quali si esprime. Chiaroscuro, tessuto costruttivo, plasticità, struttura degli spazi interni, densità e qualità delle materie, rapporti geometrici delle superfici e altri più alieni, quali il colore, che di volta in volta possono affermarsi secondo le inafferrabili leggi delle risonanze. Ognuno dei termini ha una tal congiunzione con gli altri che difficilmente in quell'atto vivido, instabile, oscillante, ma identico che è la visione di un'architettura è possibile quietarsi su uno solo di essi e quello solamente percorrere. Vi è però un aspetto espressivo che riassume con una latitudine così notevole il fatto architettonico che sembra potersi assumere anche isolatamente con maggior tranquillità degli altri. Intendo accennare allo spazio interno e vuoto di un'architettura. Questa spazialità interiore può essere dunque concepita come valore speculare, simmetrico e negativo, come una vera matrice negativa e in quanto tale capace di riassumere insieme se stesso e i termini suoi opposti. Più semplicemente è il simbolo più ricco dell'intera realtà architettonica. Moretti rende omaggio a chi prima di lui ha puntato l'attenzione su questo specifico carattere dell'architettura. Così, tra i nomi degli studiosi che hanno offerto un contributo originale, troviamo anche quello di Bruno Zevi, a cui Moretti riconosce il merito di aver colto nitidamente la questione. Non a caso il lavoro di Moretti su questo tema, compiuto attraverso appositi modelli fotografati e messi in pagina con effetti sorprendenti, sembra teso a cercare un confronto con le pagine di Saper vedere l'architettura, il libro che Zevi pubblica nel 1948. Tuttavia, alle matrici dell'interpretazione zeviana dello spazio, orientata dagli scritti di Henri Faucillon, Moretti aggiunge il concetto di sequenza, intesa come misura delle qualità di uno spazio interno. Le parole dell'architetto sono come sempre dense e illuminanti. I legamenti tra lo spazio interno e gli altri elementi di un'architettura, scrive Moretti, sono infiniti e rigidissimi. Basti pensare che uno spazio interno ha come superficie limite quella scorza su cui si condensano e si leggono le energie e i fatti che lo consentono e lo formano, e dei quali esso spazio, a sua volta, genera l'esistenza. Ma i volumi interni hanno una concreta presenza di per sé stessi, indipendentemente dalla figura e corposità della materia che li rinserra, quasi che siano formati di una sostanza rarefatta, priva di energie ma sensibilissima a riceverne. Hanno cioè delle qualità a loro proprie, di cui ritengo se ne palesano 4. La forma geometrica, semplice o complessa che sia, la dimensione, intesa come quantità di volume assoluto, la densità, in dipendenza delle quantità e distribuzione della luce che li permea, la pressione o carica energetica, secondo la prossimità più o meno incombente in ciascun punto dello spazio delle masse costruttive liminari, delle energie ideali che da esse sprigionano. Per rappresentare questi concetti, Moretti costruisce una serie di modelli in gesso che attraverso le qualità elencate interpretano le stereometrie interne degli spazi architettonici e ne individuano le sequenze nelle differenze. In questi esperimenti possiamo cogliere la portata della lezione di Albert Erich Brinckmann, storico dell'arte tedesco, che già nei primi anni '20 sosteneva l'utilità dell'esecuzione di modelli degli spazi interni per comprendere il valore delle opere architettoniche. Inoltre possiamo notare la dimestichezza con le teorie dell'architetto serbo Milutin Borisajevich, che studia alla Sorbona e poi dagli anni 30 svolge a Parigi un'attività di prolifico e brillante saggista.
nella quale troviamo l'intuizione della visione temporale dell'architettura. Ma soprattutto Moretti utilizza i risultati delle ultime ricerche di Rudolf Virchow sulle geometrie palladiane, esposte nel seminale saggio dello storico tedesco sui principi architettonici dell'età dell'umanesimo. Non è un caso poi che il saggio Strutture e sequenze di spazi sia seguito da una altrettanto approfondita ricerca di Charles Conrad, estesa dall'epigrafia latina ai disegni della tipografia cinquecentesca. Lo studio dei volumi interni compiuto da Moretti e l'estetica spaziale virtuale introdotta da Conrad, artista e tipografo, nell'esame delle antiche iscrizioni, hanno un punto di partenza comune. In entrambi i casi, la lettura dello spazio e l'ascolto del ritmo musicale delle sue sequenze, come già Virchow sosteneva confrontando i rapporti albertiani e palladiani con lo sviluppo delle teorie musicali nell'età dell'umanesimo. Emerge in questa operazione una precisa idea della spazialità architettonica intesa nel suo sottoporsi al meccanismo della stratificazione temporale. Dalla Casa delle Armi nella Roma fascista agli uffici dell'Eur, costruiti negli anni 60, Moretti esprime il senso del tempo. Le sue opere narrano storie mitiche di templi e di quotidiane, umane vicende che si sovrappongono, veri lunghi racconti, romanzi di architettura.